Buonasera nuovamente amici di Trend and Dance del canale YouTube di Arthur Spielberg. Ormai siamo diventati veramente amicissimi in tutti questi 10 giorni di Trisca e il Festival Celtico. Siamo arrivati all'1 luglio, domenica, purtroppo l'ultima giornata di questo Festival Celtico. E andremo a vedere con voi l'ultimo gruppo musicale, gli Irish Five, italiani. Quindi diamo spazio alla musica invece che alle parole con la prima parte di questo concerto. Divertitevi! Tira vento, cioè non se ne può più, anche l'ultima sera ci tocca, per carità, è bellissimo il vento, però dopo tot serate col vento, gli artisti, poveri, che sta sabbia che si alza, insomma direi che potrebbe anche bastare. Comunque siamo giunti a questa ultima serata di questa lunga kermesse durata 11 giorni, del 18° Festival Celtico Internazionale di Trieste Triskel. E sul palco avremo appunto l'ultima band che si esibirà per questa edizione. Loro sono stati la band più votata su Facebook dell'altro anno, quando abbiamo messo la scaletta. Chi vorreste rivedere delle band? Loro sono arrivati primi, e quindi abbiamo detto li riprendiamo assolutamente e li facciamo richiudere la serata anche di questo festival. Sono 5 artisti con 5 diverse provenienze musicali riuniti sotto il tetto ovviamente dell'Irish Ballad. Hanno all'attivo 2 album, arrivano dalle Marche, chiudono la 18ª edizione del Festival Triskel Musicale Internazionale di Trieste e sono già pronti dietro di me Irish Five! Buonasera Triskel! Bellissimo essere di nuovo qui in mezzo a voi, mazza che freddo e che vento! Solo voi triestini? No dai, quest'anno un po' colpito tutta Italia. Io direi di iniziare subito le danze di questa sera. Adesso ci scaldiamo un pochettino. Con un pezzo che sicuramente molti di voi conoscete. Io ho visto prima e c'era una sorta di divulgazione che ridava una sorta di droni. Esatto, di droni e di spade. Ne sapete qualcosa? Qualcuno di voi? E da quel giorno. Nessun consenso? Triestini, ci siete? Sì! Moscetti, Triestini, ci siete? Sì! Meglio. Visto che si parlava di spade, visto che si parlava di troni, io direi di presentare questi fantastici triestini, il nostro trono di spade. We'll be right back.
Catalini alla chitarra.
prossimo brano è un brano che troverete sicuramente nei social. Cioè, mi spiego meglio, su YouTube abbiamo deciso di fare una cover, una nostra reinterpretazione di un brano che a noi ci rimane molto a cuore. Questo brano, sperando in questo bellissimo tempo di questa sera, si chiama Ready for the Storm. Dell'Irlanda, che altro non è, esatto, guardate il nostro sonno Catalini che con la sua gestualità è molto molto chiaro, del whisky e quindi dell'alcol, tema ridondante dell'Irlanda, ma insomma noi non siamo irlandesi ma non volevamo essere da meno, quindi ne approfitto per ricordarvi che abbiamo fatto il nostro disco che è presente all'Info Point e l'abbiamo intitolato Wish, che in gaelico altro non è che il termine distillato, perché anche noi siamo dei grandi bevitori.
il grande venditore di grappa barricata, solo esclusivamente barricata. Per voi, sono queste! Thank you.